I gialli che ho, giuro li giocherò E vi ammalerò con la mia magia I gialli che ho, giuro li giocherò Vi dominerò con la mia magia Vuoi smetterla Rainbow Dash? Ci stai provando da ore e ore Non si riesce ad aprire Se non fossimo intrappolate sarebbe lo stesso Il controincantesimo non avrebbe funzionato E invece sì, Twilight Sempre che un membro della band non avesse cercato come al solito di accapararsi rifettori Ehi, se volevi dire a Twilight che si è fatta prendere la mano con la nomina al nuovo leader della band Potrei essere meno enigmatica Guarda che Applejack stavo parlando di te, Rainbow Dash Di me! Io sto solo facendo in modo che la mia band sia preparata a qualsiasi confronto La nostra band! Ma perché è andata così? Credevo di sapere tutto e ritorno ogni volta da capo Perché mi succede questo? Forse è stata tua l'idea di creare una band, però questa non è la tua band, Rainbow Dash Non sono io che scrivo le canzoni? Anch'io le scrivo, sei tu che non vuoi mai che le suoniamo Beh, io sicuramente hai i costumi migliori da esibire Ancora con questi costumi? Non ci importa come ci vestiamo A me importa Applejack, quindi scusa se sto cercando di dare un contributo creativo alla band Ehi, sapete che cos'è il divertimento? Vi darò un indizio È l'esatto contrario della partenza alla band Rainbow Dash Maledetto il giorno che vi ho chiesto di entrare nella mia band Da parte mia maledico il momento in cui ho accettato Lo maledico anch'io Non mi ha mai a capo Grazie a tutti